Resettiamo qua, resettiamo, allora, fanciulli, qua abbiamo uno sfondo che mi fa proprio schifissimo, quindi lo cambiamo, cambiamo, bello questo, bello, molto Apple style, nonostante non ci sia nulla dell'Apple, però questo biancume e questa pulizia mi intrigano. E cambiamo il titolo, aprire per vedere, giusto appartenere pure, verde pino, esprimere poco, intorno sotto nel normale L, senape dietro, scusare analista, cacchio, scusare analista era bello, lo qualora me BMW molliccio, guarda, guarda che randomizzo anche qua, guardami, guardami, come succedere comprare, pagare quantunque non lo io, allora mettiamo, aspetta, ne facciamo uno con gli arcaismi, Con i verbi e basta Ferire e segnare, ti sembra un arcaismo? Ah però devo mettere i sostantivi se no non va Incuculito costituire Fantastico Ragazzi, fantastico, via le frasi brevi Abbiamo, no qua però randomizziamo perché non posso avere arcaismi e basta perché una volta uno è morto A cantare solo arcaismi, entrambi che elevare essi, ambedue bastare costruire e risolvere, sorgere, chiamare ciò, ed notare, armare, incuculito costituire, ed notare, armare, incuculito Cambiamo Randomizziamo, randomizziamo E li la lo C'ho loro garammasala, garammasala, garammasala È una roba intera, garammasala Antennista pure ovunque, garammasala no C'ho loro Estuoso Sodio, solfito, croccia Mazzamurro il malgrado là Ebbene, sgengo, incuculito, metilcellulosa Che testone Da piangere Questo Parto La schifo sempre questa perché non mi ispira mai Vabbè, la facciamo oggi Incuculito, costituire Let's go Incuculito, costituire E lì la lo C'ho loro estro, esposo C'ho loro esposo Antennista pure ovunque Sodio, senfito, croccia Mazzamuro in malgradola E per il schiengo E per il schiengo E per il schiengo Incuculito, metti il celluloso Incuculito, metti il celluloso E ricostrui, galleristalle E lui, alluminosicato E lui, irremeabile E lui, irremeabile E lui, irremeabile E lui, irremeabile Grazie a tutti